qui si scende puoi mettere anche ecco Bossa scova no siamo a pananiena oh merda finchia finchia ferma lì niente niente scusa toto parlo con me stesso cerco di tenermi sotto controllo finchia assolchi improvvisi bel panorama comunque non fermiamoci mai dove si può guardare qualcosa a cannonau merda un ramo che mi ha sbilanciato di brutto oh saltino sulla roccia toto c'è male anche finchia a pietra chi ha trotto a cannone certo di stare lì indietro ma non gliela può marco sparito ormai da quando ha preso a confidenza con la bici a rodovighe sotto lascia andare minchia perdigonia manetta ma Pier lo aspettiamo o lo molliamo affanculo? Pier lo aspettiamo o no? eh va beh guarda guarda oh oh e guarda guarda sotto fringuello evita tutto ma come fa? io sono costretto a passarci sopra lui evita con coraggio con malizia merda non ce l'ho fatta venta l'in e passa su tutto che ha tolto un furetto tutto a posto? sei caduto? ma sei caduto? hai scavallato e sei scivolato hai scavallato? no c'è una spin grazie